Che sei il gusto anguria. Anguria? Tutti quanti ossi. Che sei il gusto pero. Sì. Che sei il gusto menta piperita. Lo senti nella gola ed anche nel naso. Roba da matti. Che roba che non è giusto, non è corretto che a godere, che a provare queste piacevoli sensazioni siano soltanto i più fortunati. No. È giusto che siano tutti quanti in grado di poter usufruire di questi piaceri, queste delizie. Certo. E che ha fatto per esempio anche gli anticoncezionali per i meno fortunati, per i sordi. Sento. Ma fortuna gli ha fatto quei paiordi perché tutti i busetti, braille. I verdi che ha fatto i preservativi ecologici. Ah sì? De carta. No caro, perché dopo la carta io vuol fare riciclabile? E gli fai francobolli. Che schifo. Oh, cambia le mode dei figli dei fiori e figlli di Fiorucci. Ai tempi nostri ti puoi tranquillamente chiedere a un ragazzo dei 13, 14, 25, 32, 44. Scusa, cosa sai che ti capisca scarsea? Io tiravo fuori Brooklyn, la gomma del ponte. Prova a mandare che tira adesso un tosetto di 12-13 anni cosa che capisca scarsea. Sempre gomma se. In compenso tu te fai i baloni, non ti stoppa più in faccia. Cioè. C'è poco da ridere, sai? Di chi è questo? Magari pagaria tutto quanto non avrebbe problema. Allora? Di chi è questo? È suo. E ora ti adesso ti vieni qua e fai una prova di scarpetta e Cenerentola. Spiritoso. Ah, ma arriva qua a dire una teguina. Fai. E quando ti vedi briciole. Allora, di chi è questo? L'è mio. Scusa, va bene che anche il Vaticano aveva messo i preservativi all'indice e neanche quello non era il sopposto, ma ti dopo che ti ho messo in testa? Ma sarà affari mia, mi davo la cuoio! Un altro sistema veramente anticoncezionale tremendo, non so se conoscete, è il diaframma. Sì. E il diaframma è una roba incredibile, perché se ti sbagli i tempi, tutto quanto per il movimento, vieni fuori delle fotografie che fa schifo! Per non parlare della spirale. Cioè che se ancora sente che la confonde con Zampirone. Che zanzare non resta incinte di sicuro. Che boh, mi dico no! Ho detto no! L'uomo del mento ha detto no. La riscalfa. No, sono contrari ai rapporti prima del matrimonio, basta con tutto quanto, sto abbandono della carne, sta rilassatezza, basta con i rapporti prima del matrimonio, anche perché fa arrivare tardi a cerimonie e gli ospiti se là che aspettano, basta con tutti quanti si rapporti occasionali. Fermo tutti i giorni! Mi ho detto basta con questo sesso, basta, non ne posso più, basta! D'ora in poi praticherò soltanto il sesso orale. Sul serio? Che ne parlo e basta. Che poi, dire, rapporti occasionali. Ma magari una volta, ma neanche in mezzo a una orta mi non riesco ad avere un rapporto. Sono talmente sfigati. Da piccolo. Come se quegli eri Zubi che si faceva da piccolo. E il dottore. Mi facevano sempre l'infermiere. E mi toccava fare l'ambulanza, mai una volta che ho fatto il dottore. L'ambulanza? Sì, e mi ha detto, diventa autista dell'ambulanza, girerai tutto il mondo, niente, via. Ah. Che dopo viene fuori di che malattie, sì, perché? Di che robe, che parlare del sesso, soltanto il pensiero. Qua, questa è massa promiscuità, sono massa Takai, massa rente. Perché bisogna l'uslo. Sì, bisogna stare a una certa distanza. 7-8 metri di distanza l'uno dall'altro. 7-8 metri? Sì. Perché? Distanza del gianzo. Ah, sì. No. E se ti vi indosso? E se ti tampona? Si ti assicura? Ah, che dopo infora quella malattia sessuale.
Quella peste sbubonica che una volta che te beccano te muoia. L'afta episotica! Che te fossi una vacca o sapevo un miettino, voleva dirlo davanti a tutti. No, dai, non sei l'afta episotica. Quella malattia sessuale di pila. La mastite! No, neanche la quella come si chiama? Quella peste sbubonica. Come dai? Io ho un rapporto confidenziale con la malattia, io lo chiamo amichevole BCS. E no, non occorre neanche avere i freni, tanto frena il BCS. No, comunque, dove sei che hai capito? Questo è il capito. Mio ho notavo fin dall'inizio. Com'è? E ho notavo fin dall'inizio, perché sta attento che quello, anche là in fianco, stai distanti perché quello il gas era da positivo. Attenti che quello il gas era da positivo. Comunque, nonostante tutto, il dottore era sul gas. È proprio qui. Sì, esattamente. Altrimenti detta sindrome da immunodeficienza. Mica ho trovato un sistema sicuro per lo giappare di esito. Niente gomme, niente pastiglie, niente, una roba naturale. Prima di fare l'amore con la mia ragazza, la prendo e la faccio morire. Cioè, chi dice, la donna è il sale della vita, qua vuoi l'acqua, butti dentro no! Cantiamo tutti insieme e facciamo il coro, mani in alto. Cantare, cantare! In tutto il mondo non esiste uno più sfigato di me tutto può provare parti a me dicesse sì. Ma son poco difettare, voglio dirti amore mio, ma son papato orgoglio. Ho provate con aria, dopo volevo dirti pensi bea, ma so babaldo zio canea. Te prego una volta sola. Al manco in fotografia. Dopo vago memoria. Ma cosa vede oro? Senza ti voglio morire, col gas del scarico di un tiro. Ma sta fine non mi suona, sarò babaldo ma non so buona.
Bene, allora, a questo punto dello spettacolo, devo dire che sono veramente orgoglioso. Sono orgoglioso. Sono orgoglioso. Stasera Per me è stato veramente un grosso odore essere qui stasera. è stato un grosso onore avervi qui come pubblico, vorrei quindi salutarvi in modo... Sono letteralmente putrefatto di essere... Sono stupefatto dell'accoglienza che mi avete riservato, vorrei quindi dirvi queste davanti a questo folpo, oserei dire folpissimo pubblico. Foltissimo pubblico. Falla bene questa cosina qua, non ci vuole mica tanto, falla... Però purtroppo lo spettacolo sta letteralmente scemando. Sta scemando. Ed è venuto il momento di congelarci da voi. Congedarci da... la faccio io, guarda, la faccio io, non se ne parla più. Una piccola cosa devo dirvi, signori, ma importantissima. Per noi siete un pubblico meraviglioso, un pubblico vero, un pubblico sano, un pubblico utile, un pubblico competente, un pubblico intelligente, un pubblico eroico, un pubblico erotico, un pubblico unico, un pubblico superbo, un pubblico superlativo, un pubblico eccezionale, un pubblico fantastico, un pubblico fantasmagorico, un pubblico tremendo, un pubblico unico, un pubblico irripetibile, un pubblico superbo, un pubblico tremendo. Insomma, siete il pubblico che ogni attore desidera avere, anzi, diteci dove siete sabato prossimo, così veniamo a vedervi. Non possiamo salutarvi senza ricordarvi che il nostro spettacolo è stato finora visto da circa 6.000 persone, comunque il numero delle vittime è destinato ad aumentare. E prima di lasciarvi, voglio ricordarvi anche la nostra band, l'orchestra che ci ha accompagnato, signori, alla batteria, Roberto. Alle percussioni Remigio. Fiati Remigio. Ricordiamo anche quanti hanno collaborato alla buona uscita di questo spettacolo, in particolare per le basi, la NATO, per le spie, la CIA e il KGB, per le migliori battute, Barg e Panata, per i testi, giocattoli, per tua sorella, Ip Ip Urrà! Ricordiamo gli attori, Roberto Soldan, Remigio Ruzzante, Chiara, Angela e tutti gli altri. Datore Luci, Datore Luci. Come datore Luci? Bisogna che compriamo ste luci, non puoi dare. Doppiaggio, Vespa e ciao! No, ma sta attaccando, Cavalletto. No, ma sta attaccando, Miscea. Ghetto e jeans. Non so mai. Casco! Casco, bonito casco in testa! Diamante.
Questa è una cosa che... Sai che porta che fa corrente? Questa è una cosa che avevamo portato un regalo, noi per tutti facciamo sempre, d'altronde chi ci conosce lo sa, un cioccolatino per tutti. So che sei un po' tanti, così qua. Non pensavi, avevamo tutto solo una scatola. E fai capire, magari che pensa che stasera. C'è anche roba delle marche, come spero ok. Non barato. Forse preferivi Moncherie? I marron da sé? Ambrogio! Non ti dico come che va a finire la storia di Ambrogio. Allora dicevo che... Cosa potremmo fare qua? Perché ne basta mia per tutti. Una leccadina però? No, una leccadina con quello che abbiamo detto prima non sei in casa, no? E podarissimo bagnarsi noi altri che lesemo e i fogliettini che c'è dentro magari. Podaria... No, intanto vedremo, scusa un attimo, poi anche adesso che basta. Chi sei che vuoi mangiare? Cioccolatini alza la mano. Su, dai, avanti. No, li basta. No, voglio vedere esattamente chi che voglia mangiare i cioccolatini, che ne ha paura dell'acna di Cenzo in faccia. Su, ma dai! Avanti, dai! Solo questi! Guarda diabetici che sei qua! Sì. E ora, effettivamente, mi basta. Cosa potremmo fare? Che vorrei una idea. Bisogneria moltiplicare, giustamente, bisogna moltiplicare. Fare i cioccolatini popicorni. Fare i cioccolatini popicorni. Chi? Popicorni. Cosa sei i popicorni? Quindi ti esamini a sbrancare i popicorni, ti butti dentro e viene fuori tanti popicorni, no? Popicorni? Come dici a me voi altri popicorni? I ciocchetti! Ciappette? A te voglio venire a dire, fammi mangiare un fiato chioppetti! Chioppetti, a parte i chioppetti, un altro nome, non so, un po' più... Meglio popicorni ora. E come potremmo fare? Vediamo un attimino. Diciamo chi che vuole mangiare i cioccolatini popicorni alza la mano. E dobbiamo fare un esperimento, dobbiamo fare in modo che da questa scatola di cioccolatini scorre su. Ancora. No, che ne fatto un sacco prima. Godito? Questa scatola di cioccolatini diventa una scatola magica. Come... Che si mago. Prima ti mi hai dato a Mona, adesso ti mi dai la mago, siamo a posto. E ora, sì. facciamo un esperimento, telecinici. E ora, siamo a mano... Come l'antenna. Come l'antenna. E trasmettiamo il pensiero. Che emana il pensiero e pensiamo tutti quanti ardentemente... Poco cota. Ardente. No. Ardentemente. Poco cota. Pensiamo ardentemente a volersi mangiare un bel cioccolatino col ripieno di anusea. Poco cota. Ardente. Ancora. Allora, pensiamo ardentemente e vediamo cosa Poco che... cota. Come se questa scatola diventasse una scatola magica. Un cagliolone. Un cagliolone. Vediamo cosa succede. Guarda cioccolatini! Cosa sei? Ma questo che grosso! E basta per tutti tu. Ho visto coperto la scatola è come un cagliolone. Dopo questa la scatola e si finì la musica. Questo capito? È proprio una magia. Una magia. Femo cura! Abbiamo fatto una Guarda chi basta se più qua! Abbiamo fatto una moltiplicazione di cioccolatini. Basta questi pagni, sti pezzi! Basta! Cioccolatini! Vediamo da noi. Sì. Di nuovo l'atmosfera, dai. Dai che vediamo da noi, dai. Pensiamo Ardentemente. Sì, poco quota.
poi tieni la magia. Non se ne è accorto nessuno. Tutto a posto? Non ho visto niente, nessuno. Magia, mago. Fagliolo. Nico, una volta te che la farla partire, mi salva. Tutto a posto? Lo posso? Magia. Lui c'è Alberti, non c'è nessuno che sia disposto a venire a fare il tecnico, guarda che Alberti specchi. Pronti? E sì che... Magia. Magia. Mago. A te non ti andresti bene neanche a mettere su i cartoni animati, Ho detto, parte a musica, con Saro a musica, mio difficile, no? Te mando da nuovo e elementari, cramen. Tu vedi casuina? L'ultima buona, me la raccomando. Sono. Vuoi tanto, L'amore più grande è quello che ti sveglia al mattino e ti dice: cara, hai scorreggiato di meno stanotte. Se qualcuno ruba un fiore per te, sotto sotto è un socialista! Credo che si dovrebbero pagare le tasse con un sorriso. Io ci ho provato, ma qui voleva in skate! Qual è il gioco preferito dal mondo della politica e degli affari? Canasta? No! Bridge? No! Poker? No! Ruba mazzetta? Sì! Mangiate merda. Milioni di mosche non possono essersi sbagliate per millenni. Quando morirò, voglio essere cremato e voglio che le mie ceneri siano sparse sul corpo di Serena Grandi!
Noi parecchio indica. abbiamo fatto un errore, chiediamo scusa a tutti voi, ma soprattutto agli organizzatori di questa serata. Dovevamo interrompere circa Come metà. avete visto, questa serata è stata ripresa da una nota TV a interesse nazionale. Rai 3. Sì. E... Ah, è lo SMI, è No, finto. fa ridere, a Cassarette fa ridere, ha sempre fatto piangere Fidel. Vabbè, dovevamo interrompere a metà per dar modo di fare delle riprese del pubblico. Possiamo fare adesso, dove sei il regista? Davanti? La